antica quella del mare, un murmure che dai secoli sale nei secoli. Gli uomini stupefatti da tanta compiuta bellezza ne sanno conoscere le voci profonde, le correnti segrete, le rabbie improvvise e le vecchie leggende alle quali talvolta è dolce abbandonarsi. Ma il mare è geloso dei suoi tesori e le offre solo a chi, maturando una dura esperienza, sa tentarne le invisibili vie. Voli d'alcione ripetono motivi eterni e vele spiegate come bianche ali d'angelo segnano la vicinanza di una costa. È quella d'Alghero, antichissima città che domina un'ampia rada sulle coste occidentali della Sardegna. Le torri dello Sperone, di San Giovanni, del Molo e della Maddalena volgono ancora i loro baluardi verso il mare, quasi a scacciarne un'oscura minaccia. Durante le lotte tra le repubbliche marinare, la sorte di Alghero ebbe alterne vicende per finire sotto la dominazione catalana. Da allora ad oggi la città ha mantenuto una predominante impronta spagnola. La vita vi scorre lenta e se non fossero le grida dei bimbi ad interromperne di tanto in tanto il silenzio, solo l'ansito sonoro del mare sarebbe musica e voce. Della dominazione catalana sono rimasti i segni anche nei nomi delle strade. Strade anguste che videro fiorire una civiltà ormai lontana. Ma prigionieri del tempo, gli algheresi, nella fatica d'ogni giorno, compiono gli stessi gesti, ripetono gli stessi ritmi dei loro progenitori, ed anche nel più comune degli atteggiamenti c'è quasi il sapore di una rievocazione. È così, come da sempre, l'uomo esce nel sole. Piccolo porto quello d'Alghero e mal protetto dai venti. Nonostante le molte iniziative locali per renderlo più agevole, Ponente, Maestrale e Libeccio rendono dura la vita a chi nel mare va a cercare il sudato pane. Ma pescatori per tradizione, gli algheresi sanno trovare le correnti propizie che li portano ove il mare è più ricco, alla buona pesca. I più vecchi restano a terra e non potendo staccarsi dal mare ove lasciarono la parte migliore della loro vita, si dedicano alla fabbricazione delle nasse. Le mani nel complicato lavoro dell'intreccio acquistano una grazia inconsueta. Altri rammagliano reti che i più giovani domani getteranno al largo nel dovizioso golfo. Alghero vive del suo mare. Giorno e notte le piccole barche tagliano le onde a caccia di sardine, sgombri, triglie, dentici. È un lavoro di appostamenti sapienti, di attese lunghe, di notti passate tra mare e cielo sul dondolio della bonaccia. Ma spesso il premio è ambito, come questo ad esempio, Aragoste. Saranno domani il vanto di una mensa. Intanto nel vivaio fanno il loro ultimo bagno di mare in attesa della pentola. E lì saranno dolori. Rifugio dai venti, asilo dalle burrasche è il porto. Ma le prue, con quel loro ardito taglio, sembrano ansiose di avventarsi nel mare. Costrette ad un'inerzia forzata, seppure temporanea, assistono alle evoluzioni di una sorella minore. Macchia bianca nell'azzurro trasognato del golfo si avvia la vela verso il mistero delle onde, quasi a dare una ragione all'inquietudine del vento. Ma il richiamo della terra è questa volta più forte e basta un colpo di timone per puntare ancora verso Alghero e verso il segno sotto il quale vive. È il segno del corallo. È l'alba d'un giorno qualunque. Il sole col suo salire rende più certi quei contorni che prima la notte accennava appena. Una bilancella ha lasciato gli ormeggi e prende il mare volgendo la prora verso un banco di corallo a circa 30 miglia dalla costa. Il mare di Sardegna ne è ricco. Dall'isola dei Monaci a Tavolara, dalle bocche di Bonifacio ad Alghero,
I suoi fondali custodiscono un'enorme quantità di fortiere corallifere. Il sistema di pesca non ha subito col tempo alcuna modifica. I pescatori di oggi si valgono del cosiddetto ingegno, che è lo stesso del quale si servirono i loro lontanissimi antenati. 2 sbarre di legno disposte a croce, alle cui estremità sono assicurate delle reti. Ora l'ingegno viene mollato. Nel suo cammino sul fondo incontrerà il banco e immaglierà i rami dei vari cormi di corallo che tappezzano la roccia. L'argano, al quale l'apparecchio è assicurato a mezzo di una fune, renderà meno fortunosa la marcia sulla platea continentale. Al via del capitano ha inizio la parte più dura del lavoro. A vederla sembra un giro tondo. Sono venuti da Torre del Greco a pescare il corallo in Sardegna, perché una tradizione secolare li ha resi i più esperti e quasi i più affettuosi per questo lavoro al quale vorrebbero ridare l'antico splendore. Ma i tempi sono cambiati. E l'argano gira sotto un sole implacabile, sino a quando il capitano, che avrà avvertito un'eccessiva tensione della corda, ordina il mollate. Un momento di sosta. L'ingegno ora viene disincagliato da una roccia di coralli che ha già lasciato nelle sue maglie una prima preda preziosa. Poi si riprende con forza e ritmo crescenti. L'apparecchio ha incontrato un grosso banco. Lo avvertono gli uomini all'argano per i quali la fatica è diventata spasmodica. Invocano ora i loro santi protettori, ma che la corda non abbia a spezzarsi prima che l'ingegno sia issato a bordo. Sarebbe come una giornata perduta. Ma i santi protettori hanno vegliato. Ora le reti, con il loro carico, sono issate a bordo. Mani ansiose traggono da esse quanto il mare generoso questa volta vi ha lasciato. Uno scienziato direbbe che il corallo appartiene alla classe degli antozoi, sottoclasse degli octocoralli, ordine dei gorgoniari, famiglia dei corallidi, eccetera. Ma queste cose forse il capitano non le sa. Lui sa solo trarre dalla profondità del mare il corallo e portarlo alla luce per la gioia delle nostre donne, il che non è poco. Una giornata di lavoro si è chiusa. Domani sarà un altro giorno. Il sole si va smorzando sul mare, sulle cose, sui volti degli uomini che sanno il bacio del vento, la carezza della salsedine. La costa che già si profila anticipa il porto sicuro. Approdo lento di uomini stanchi, che in poco cibo troveranno energie nuove per la fatica di domani.
E dal cielo intanto precipita la notte, la divina notte del mare.